Ciao a tutti, oggi tutorial treccine, vero mamma? Ma non lo sai, perché adesso ti vuoi sottovalutare Vogliamo fare le trecce, quelle là due, come si stanno portando adesso Praticamente quelle là che partono dalla testa Però invece di farla unica, che mi ama, cioè me la fa sempre da quando ero piccolina La vogliamo fare quelle là due Come le fanno tutte le star Sì, anche Emma, Emma marrone, se l'è fatta Bene, bene E ora dobbiamo fare male, devi fare a me che a Nancy Senti, ma ci vuole un pettine, perché questa è la spazio del tuo... La prima cosa, si devono pettinare tutti i capelli Ma Nancy, non ti girare che devo stare io di qua Che se giri continuamente, e state ferme Non riesco a pigliare i pezzi Sto prendendo un po' di qua, di capelli, da destra e un po' da sinistra Cercando di dire sempre questo lato dritto E che significa? Non so, è la prima volta che le faccio queste frecce Non ci mangi si vengono E spieghi quello che sta facendo Diviso la... ho fatto la riga al centro Poi ho preso Ho fatto la metà di questa metà E sto facendo, sto prendendo, sto intrecciando i capelli un po' di qua Mentre intreccio a un lato, mi prendo sempre un po' di capelli da destra Ho capito Ho fatto qua, qua a destra e la treccia normale Mentre invece quando si procede dalla fronte fino alla nuca Si prendono man mano i capelli da destra e da sinistra Ti capito? E si aggiungono alle tre parti che si intrecciano normalmente Alla treccia normale si aggiungono un ciuffo da destra e un ciuffo da sinistra Si prendono lateralmente, capito? Mi sembra il mamma marrone Ma girati di là Tutti girati insieme alle chiatricce Io di te... Abbassa la testa Non ho paura Faccio, se dico così che ti sento Io di te non ho paura Tu Dammi un codino piccolo Che significa tu ma? No, comunque ti ho bisogno di un po' di fare un po' come... Io di te non ho paura Ma parola che è bella Non è bellina, queste treccine Sono tutte carine mamma Mi piacciono Lo sai? Belle No mamma non è soddisfatta Ah! Non si sta a grida Adesso le sta facendo a Nancy A Nancy stanno venendo più carine ma Falle stritte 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 Guarda che stanno venendo carine a te Troppo carine Praticamente è come quella La unica però Praticamente divisa in due Non è che cambia molto ma Nenzi come ci si sente? Che male Mi sta strappando i capelli Ah! Come sono carine Carina la treccina di Nancy eh Più carina ma la sua Bella Mi sembrava una bimba Adesso sembra che c'hai di tre 12 anni Dico ti giuro Perché ti offendi È troppo carina Ma come sei carina con queste treccine No guarda come sei troppo bene sta venendo Sei venuta bellissima Sì Sei troppo carina Sei una bimba Una bimba con l'ucce da labbra Sei troppo carina Cipolla sulla bombolona in bocca Eh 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 Lecca lecca Girate ragazzi fammi vedere Eh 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 Girate di qua Fammi vedere la teccia Eh Questa invece È venuta proprio bene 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 Lo sai? Bellissima La Fenella La Fenella La Fenella A Grazie a tutti. Grazie a tutti.